Presentate alla botella di Gubbio le quattro liste a sostegno della candidatura a sindaco di Alessia Tasso con i nomi di candidate e candidati in vista delle prossime elezioni amministrative in programma l'8 e 9 giugno. Partendo dai 23 nomi di liberi e democratici spicca Simona Minelli, attuale assessore della giunta eugubina e la coordinatrice LED Maria Rita Rogari. Senza dimenticare l'attuale presidente del consiglio comunale di Gubbio Stefano Ceccarelli e diversi consiglieri comunali come Giacomo Castellani, Emilio Morelli e Mirko Pompei. C'è inoltre anche la cantante e cantautrice Claudia Fofi. Passando ai socialisti, tra i 19 candidati gli assessori uscenti Gabriele Damiani e Marco Morelli. Oltre al consigliere sia comunale che provinciale, Francesco Zaccagni e la segretaria del partito Valeria Passamonti. Presenta anche il presidente della società operaia di mutuo soccorso Ulisse Fata. 16 i nomi nella lista del Movimento 5 Stelle, in cui spiccano quelli dei consiglieri comunali Rodolfo Rughi e Mauro Salciarini, oltre che del rappresentante del gruppo territoriale di Gubbio, Angelo Ghirelli. Nei 16 candidati PD presente l'attuale assessore Giovanni Uccellani, oltre al segretario Massimiliano Grilli e consiglieri comunali Giovanni Manca e Marco Cardile, in una lista dove nelle prossime ore saranno definite alcune posizioni che potrebbero ulteriormente integrare la rosa dei nominativi. Liste che saranno tutte definitive entro la giornata di sabato, anche per gli altri candidati a sindaco Rocco Girlanda, Vittorio Fiorucci, Francesco Della Porta, Leonardo Nafissi e Gabriele Tognoloni.